E per Rewind, amici, rivediamo un po' delle migliori corse dell'anno scorso. Vai lontano a Parigi sull'autostrada Berlino in metro, Stramilano, S-T-R-A-M-I-L-A-N-O. Speramente tanta tanta gente che sta a Stramilano 2012. Stefano, ciao. Dario. Ciao Dario, buona corsa. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Mergio. Mergio, buona corsa. Grazie, non ho bisogno. Stefano dei nostri e... Buona carne. Anche Luca dei nostri. Ciao ciao Buongiorno Saluti a tutti In bocca al lupo ai marziani Grandissimi ovunque e comunque Ciao All'imbocco di Corso Sempione Crociamo il top runner Vai vai Andrea vai Eppi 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 Ciao Stefano Ciao Ciao Procede? Procede tutto Segui io Ciao Stefano Ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Durissima, fa già un caldo canaglia. Grazie. Silvia. Ah, Silvia. Una corsa, Silvia. Grazie. Oh, Andrea. Ciao, Andrea. Questa bellissima coppia di Happy Runner. Eccoli qua. Ciao. Porta, dai, dove ci siete? Vai! Via Washington. E' l'ultimo. Ci affacciamo, dai. Grazie. Davi, Davi, Davi. Vai, vai, vai. Happy, happy. E' l'arrivo. Uno, due, tre. Siamo alla mitica arena. E' lo sprinter. Grazie, Milano. Grazie, Milano. Corale? Corale, ottimo. Ottimo. Quando si chiude la prima mezza è sempre altissimo. Oh, ci vediamo per la prossima. Davide, dai, ciao. Davide, Davide. Davide, io colpo, vai lontano, a Parigi sull'autostrada, Berlino in metro, Stramilano, S-T-R-A-M-I-L-A-N-O. Very cool. E' la prima mezza è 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 la prima mezza